Un vaso da fiori, esterno nero, interno rosso, e una ruota fustellata che permette al rosso e al nero di sovrapporsi. La ruota rappresenta la vita, la crescita, il movimento e proviene da una bandiera che rappresenta un popolo di origini indiane, un popolo senza stato, senza confini, senza esercito. Il nero, a volte affiancato al rosso, rappresenta anche una bandiera nata nella seconda metà dell'Ottocento che si riferisce a un ideale che propone una società libera da confini, stato, esercito e ogni tipo di dogma. Questi due colori, con la ruota, invitano a fondare un pensiero libero dai confini e dalle convenzioni con cui abitiamo quotidianamente. Grazie.